Anche una Coppa Italia con la Roma, però. Esatto, anche una Coppa Italia con la Roma. E mi sento il ragazzo più fortunato al mondo. Senti, ma tutti quelli che stanno qua adesso vogliono sapere una cosa di Deulofeu. Allora, tu lavori nell'Udinese, lavori per l'Udinese. Io non voglio romperti le scatole, per carità, guarda, io sono proprio uno che sempre molto equilibrato, rispettoso, però una cosa ce la devi dire, anche perché ti dico la verità. Allora, io ho trovato un dato, qualcuno mi ha anche criticato per averlo detto, perché io ho detto, Mertens ha giocato nel Napoli 1300 minuti quest'anno e ha segnato 13 gol, 2 assist. Deulofeu ha giocato 2600 minuti, il doppio dell'Udinese, e ha segnato 13 gol gli stessi con 5 assist. Il Napoli ha segnato 74 gol in campionato, 61 l'Udinese, quindi non c'è molta differenza. Ora mi sono chiesto, Deulofeu è il giocatore che può sostituire uno come Mertens dal punto di vista delle realizzazioni? Beh, Mertens, insomma, parlano i fatti, ha fatto 100 e qualcosa dopo. 148, 149. 149, quindi insomma è un giocatore fortissimo, un grande goleatore. Deulofeu un po' di meno, non so quante ne abbia fatte. In Italia penso che il primo anno 13 gol, 7 assist. Chiaro, non è un goleatore come Mertens, però è un fuoriclasse. Voglio capire, è un fuoriclasse, l'abbiamo visto, è chiaro che rispetto all'Udinese la propensione offensiva del Napoli è superiore, quindi uno come Deulofeu con la sua tecnica può fare anche qualcosa in più, non ci può dire altro, niente proprio più. So che Deulofeu può fare la differenza, può giocare al Napoli, alla Roma, al Milan, addirittura anche alla Juventus. Quindi lo hanno richiesto tutti, Juventus, Milan, Roma e Napoli. È l'uscita. No, dico, l'hanno chiesto sia il Milan, sia la Roma, sia la Juve che il Napoli. Bene, sì, adesso ti faccio chiedere una cosa. Che può giocare. Può giocare, va bene, può giocare, non mettiamo in difficoltà Andrea, non gli chiedo più nulla di Deulofeu, gli chiedo però dove può giocare come collocazione in campo, cioè l'ideale è a destra, a sinistra, sotto punta. Come l'avete visto quest'anno? Destro, a sinistra, cioè un 10, può fare tutto quello che vuole, anche perché dispone di una grande tecnica, intelligente, può fare l'attaccante, può fare l'insigne, per me è un gran giocatore. Io spero che rimanga utile, ti dico la verità, anche perché insomma una coppia come Deulofeu, Beto, secondo me insomma il 99% è salvezza. Beto l'hai scovato tu, sì? Ricordiamo che il buon Andrea Carnevale è il capo scouting dell'Udinese da molti anni ed è colui il quale scopre i talenti in giro per il mondo. Beto l'hai scovato tu, sì? Marino dice che somiglia molto a Osimhen. Sì, gli somiglia molto, forse Osimhen è più forte sul piano fisico, ha questa struttura che veramente in campo insomma no, in profondità insomma ti spezza. Beto sì, gli somiglia molto anche fisicamente, longilineo, forse magari deve ancora imparare così sul piano tecnico, deve avere più sensibilità, però essendo il primo anno che viene insomma da un campionato portoghese, sinceramente non mi aspettavo neanche io che al primo anno questo ragazzo qui potesse esplodere. Poi si è fatto male nell'ultimo mese, ne ha fatti 11, però ha fatto delle cose straordinarie, ha fatto di testa, di potenza, insomma è un ragazzo che fra un anno e mezzo può spiccare il volo, forse anche al sud. Senza infortunio ne avrebbe fatti 15-16 di gol. Io voglio chiedere a un ragazzo di origine napoletana, Pafundi 2006, perché in Italia purtroppo noi ci dimentichiamo dei giovani, parliamo di giovani perché è un fenomeno di casa. Pafundi Di origine napoletana, però sì. È un lavoro che loro stanno facendo con Simone Pafundi è il talento, diciamo, del futuro, ecco, è il Verratti del futuro, cioè è quello che già dal prossimo anno sarà. C'è chi dice il Messi. Ecco. Repubblica scrive Deulofeu Napoli c'è l'accordo con l'Udinese, i dettagli. Sì, vabbè, ma i dettagli li ha dati Carnevale? Che dettagli hai dato Carnevale? Scusa. Nessuno.
Non ha dato dettagli Carnevale, scusami. Parliamo. Ho capito, Pompamene, ma vienici a dare i dettagli per cortesia, non è che ti rifugi, vienici a dare i dettagli. È fatta. Dicono che è fatta, sei contento? Sì, se viene a Napoli è certo che sono contento. Prendono una. Assolutamente sì. Prendono una. No medaglia. Allora, si prendono un as. Un as. Ti piace un as? Molto. Per me che arrivasse anche al Napoli, insomma, un ragazzo che avevo nella lista anche Owenas. Tu sei uno molto. Sei d'accordo che è un giocatore che ha lo spunto, supera l'uomo, sicuramente uno dei pochi che supera l'uomo, ha la tecnica, però a volte deve essere curato dal punto di vista dell'efficacia. Ed è l'ultimo passaggio della soluzione in zona gol, è quello che gli manca, che è mancato a Napoli in questi anni. Sì, forse è stato anche un limite suo effettivamente, perché spesso lui necessita insomma della linea, no? Il ragazzo, io l'ho visto quando giocava in Francia, sì, non è un attaccante diciamo dagli 15 metri in su e uno insomma fa la differenza, è più un trascinatore, però negli ultimi 15 metri manca la qualità, insomma non è uno stoccatore. Di Pafundi vuoi dire qualcosa? Perché c'è Tony Russo che ti ha chiesto di Pafundi e quindi merita una risposta. Ora, allora, vi dico la verità su quanto riguarda questo ragazzo qui. Questo ragazzino qui ha fatto 16 anni a marzo. Non si poteva ancora parlare perché chiaramente era sulla bocca di tutti, Manchester City, Manchester, Borussia Dortmund, insomma. Io quando vedevo la primavera venivano tutte queste grandi squadre a vedere questo ragazzino qua. Adesso ne parlo perché ha firmato il contratto 2 mesi fa, quindi posso parlare tranquillamente. La fortuna che ho avuto io di questo ragazzino qui è che il padre è napoletano, è tifoso di Andrea Carnevale e quindi chiaramente una volta che questo ragazzino qui, io insomma l'ho cresciuto da 10 anni fino adesso, la fortuna mia è stata che mi ha promesso che il ragazzo avrebbe firmato con l'Udinese e così è stato. Quindi è stato veramente una persona di parola e un grande galantuomo. Se oggi Pafundi qua all'Udinese perché chiaramente questo papà Salvatore Pafundi è molto tifoso del Napoli e quindi grazie a me abbiamo un campioncino in casa. è il grande Andrea Carnevale, devo dire, un campione del Napoli del passato, ma un grande dirigente, uno che riesce tra i pochi a scovare veramente giocatori di grandissimo livello e che mantiene un grande equilibrio e una grande umiltà. Quindi io veramente, Andrea Carnevale è uno dei personaggi a cui voglio più bene di tutto il mondo del calcio a livello mondiale, e non perché è qui, ma è la verità. È la verità, c'è la maglia Andrea Carnevale. Ricordo una volta a Canale 21 Domenico Mei, durante la trasmissione serale dopo una partita tra Napoli e Udinese, venne qui mica è questa, no, era rossa, era rossa, bianca, c'erano altre di altri anni. ho le foto sul telefonino di quella serata con Andrea Carnevale e Domenico Mei che entrava in studio per firmare la maglia. Che dirti, queste è anno 88-89. Quindi questa è la vittoria della Coppa UEFA. Anche questa, Vado nazionale. 88-89, maggio 89. anche questa pesava quando giocava, ma tanto, giuro, arrivava tanto. E allora, caro Andrea, non possiamo non chiederti una cosa su Maradona, perché insomma Diego è sempre nei cuori dei tifosi del Napoli, di chi ama il Napoli, è sempre nei cuori di chi ci ha giocato, di chi ha convissuto con lui tanti momenti importanti, belli, e tu sei uno di quelli. Che dire, è stato un grande amico mio, un grande compagno, un compagno generoso, mi voleva bene, ogni volta che veniva in Italia vedevo sempre la sua chiamata, io lo raggiungevo un po' dappertutto, a Napoli, Roma, da Bagni, ovunque lui andava e mi chiamava. Quindi insomma aveva una grande simpatia per me e io per lui. Che dire, mi manca ancora, insomma è passato quasi un anno, è stata veramente una grande mazzata, non piangevo da tantissimo tempo e quella sera lì quando me l'hanno comunicato non credevo insomma a quello
aver letto 2 minuti prima su internet, però purtroppo è successo, oggi non c'è più, però vi posso assicurare che oltre ad essere un campione, il più grande di tutti i tempi, mi resta l'affetto nei suoi confronti e lui nei miei confronti. Mi ha voluto sempre. E resta questa, la maglia azzurra, come quella di Andrea Carnevale, con un numero diverso, eccola qui. La numero 10 di Maradona, tra le mani di Andrea Carnevale. Allora, prima di chiudere, dobbiamo